Sherry Cole, tra l'altra, prima Laura Pausini si vede lo spacchettino, quest'altra si vede la sisarella, Arianna, vedi caga, in particolare Sheryl si vede il pezzettino di zinna per testa a far balletto, e la notizia è questa, che volate, le foto? Le foto? Le trovate su internet, dunque, qua, solo trash.